Questo video mi è stato richiesto da parecchi di voi in quanto sembra esserci molto interesse verso mountain bike elettriche hardtail, quindi senza ammortizzatore centrale, per un budget che va dai 2.500 euro fino a un massimo di 3.300 euro. I motivi per acquistare una bici di questo genere sono molteplici. Costo ed efficienza. Le mountain bike hardtail sono generalmente più accessibili rispetto alle full suspensions, rendendole un'opzione ideale per chi ha un budget limitato ma non vuole rinunciare ai benefici di una bicicletta elettrica. Efficienza. Le hardtail tendono ad essere più efficienti sul terreno accidentato perché trasferiscono meglio la potenza della pedalata al terreno, offrendo una migliore trazione in salita. Manutenzione. Una hardtail ha meno componenti che richiedono manutenzione regolare, come l'ammortizzatore centrale, il che significa meno tempo e denaro spesi per la manutenzione. Il peso. Senza l'ammortizzatore centrale le hardtail sono più leggere, il che può tradursi in una maggiore facilità di manovra e un'esperienza di guida più reattiva, soprattutto su percorsi collinari o montuosi. Versatilità. Una hardtail elettrica è versatile e adatta sia per il ciclismo su strada che per i sentieri, rendendola una scelta pratica per chi cerca una bici da usare in diversi ambienti. Sostenibilità. Utilizzare una e-bike per il pendolarismo o per il tempo libero è un modo ecologico per ridurre l'impatto ambientale, contribuendo a diminuire le emissioni di gas serra. Ed infine il fattore divertimento. La spinta aggiuntiva di un motore elettrico può rendere la guida più piacevole, specialmente quando si affrontano salite lunghe o si desidera un aiuto extra alla fine di una lunga giornata. In questo video ho preso in considerazione 10 mountain bike hardtail di marchi top, mettendo a confronto tutti i componenti montati ed alla fine ho stilato la mia personale classifica, decretando un vincitore. Le bici prese in considerazione sono Giant Talon E Plus da 2.499 euro, Trek Merlin Plus 6 da 3.050 euro, Cannondale Trail Nior 4 da 2.999 euro, Rock Rider EX Plus 700 da 2.499 euro, Canyon Grand Canyon On da 2.879 euro, Cube Reaction Hybrid On 750 da 3.149 euro, Orbea Hurron 40 da 3.299 euro, Scott Aspect E-Ride 940 da 3.199 euro, Specialized Turbo Tero 3 da 2.240 euro e Bulls LTCX Evo 29 da 3.299 euro. Partiamo dalla Giant Talon Plus. Senza addentrarci troppo nei dettagli, quello che mi salta subito all'occhio è il motore di soli 50 Nm, un motore un po' limitato, così come la batteria da 500 Wh e la forcella entry lever da 100 mm di escursione. Il prezzo però non è male, così come la linea, che trovo piuttosto elegante. Passiamo alla Trek Merlin Plus 6. Qui quello che mi fa storcere il naso è la batteria di soli 400 Wh, così come il motore di soli 50 Nm. La forcella non è male, ma il prezzo superiore ai 3.000 euro la penalizza un po'. La Cannondale Trail Neo 4 ha un motore leggermente più potente delle due precedenti. Qui troviamo infatti un motore da 65 Nm, supportato da una batteria da 500 Wh. La forcella entry lever da 100 mm di escursione del prezzo di 3.000 euro. Rock Rider EX Plus 700. Qui le cose si fanno un po' più interessanti. Il motore da 70 Nm supportato da una batteria da 630 Wh. Discreta la forcella da 130 mm, il tutto per un prezzo inferiore ai 2.500 euro. Sarà lei la vincitrice? Canyon Grand Canyon On, e qui iniziano ad esserci numeri importanti. Il motore è da 85 Nm, la batteria di tutto rispetto da 750 Wh, discreta anche la forcella e buone gomme, per un prezzo di soli 2.879 euro. Cube Reaction Hybrid One 750, i nomi delle bici di Cube mi fanno impazzire. Anche qui troviamo dei bei numeri, un motore da 85 Nm, batteria da 750 Wh, peccato per la forcella di soli 100 mm di escursione. La Hurron 40 di Orbea si presenta con un buon motore da 85 Nm, ma con una batteria di soli 540 Wh. La forcella è discreta, ma il prezzo di 3.299 euro è un po' elevato.
La Scott Aspect E-Ride 940, pur avendo un buon motore e una linea piuttosto massiccia, ospita una batteria di soli 500 Wh. La forcella di 120 mm di escursione è discreta, ma il prezzo di 3.199 euro è piuttosto elevato. La Specialized Turbo Tero 3.0 viene proposta al prezzo fenomenale di 2.240 euro. Peccato però per il motore da 50 Nm e la batteria da 530 Wh piuttosto limitati. Per ultima troviamo la Bulls LTCX Evo 29 con un ottimo motore da 85 Nm, batteria limitata da 500 Wh ed un prezzo piuttosto alto da 3.299 euro. Ed ora andiamo a paragonare componente per componente assegnando le famose stelline che sono ormai parte distintiva dei miei video. Partiamo dal prezzo. Per le bici con prezzo inferiore ai 2.500 euro ho assegnato 2 stelle, per quelli da 2.500 a 3.000 1 stella e per quelli superiori ai 3.000 euro 0 stelle. Quindi 2 stelle se le aggiudicano Giant, Rock Rider e Specialized, 1 stella Cannondale e Canyon, mentre tutte le altre rimangono a secco con 0 stelle. Tutte le bici hanno un telaio in alluminio, quindi il telaio non fa testo. Il motore, per quelli con coppia massima di 85 Nm, ho assegnato 2 stelle. 1 stella a quelli tra 60 e 85 Nm, mentre 0 stelle a tutte le altre. Quindi 2 stelle vanno a Canyon, Cube, Orbea, Scott e Bulls, 1 stella a Cannondale e Rock Rider, mentre Specialized, Trek e Giant rimangono a secco. La batteria 3 stelle alle batterie da 750 Wh, 2 stelle a quelle che vanno da 600 a 750, 1 stella da 500 a 600 Wh e inferiore a 500 Wh 0 stelle. Quindi 3 stelle se la giudicano Canyon e Cube, 2 stelle a Rock Rider e 1 stella a Giant, Cannondale, Orbea, Scott, Specialized e Bulls, mentre la Trek con la sua batteria da 400 Wh rimane a secco. La forcella 2 stelle vanno ai modelli con escursione maggiore uguale a 120 mm di escursione, mentre alle altre 1 stella. Quindi 2 stelle se le aggiudicano Trek, Rock Rider, Canyon, Orbea e Scott. La trasmissione 3 stelle a chi monta a 12 velocità, cioè un pacco pignoni con 12 pignoni, 2 stelle alle trasmissioni con 10 velocità e per le altre 1 stella. L'unica a montare le 12 velocità è la Canyon, a cui vanno 3 stelle. 2 stelle vanno a Rock Rider e Cube, mentre le altre tutte 1 stella. I freni ho dato 1 stella a tutti quelli che montano Shimano, perché ritengo i freni Shimano, per questa categoria di bici, una spanna superiore a tutti gli altri. Quindi la stella va a Cannondale, Cube, Orbea, Scott e Specialized. Le ruote non fanno testo, sono tutte da 29 pollici e simili tra loro. Le gomme sono tutte valide, ma ho preferito dare 1 stella alle gomme con sezione superiore a 2.4 pollici. È vero che hanno più resistenza al rotolamento, ma sui terreni accidentati forniscono maggiore grip e sicurezza. Quindi 1 stella l'ho assegnata a Canyon e Scott, che montano gomme da 2.6 pollici di sezione. Il peso delle bici non l'ho considerato perché non tutte lo riportavano. Ed arriviamo alla classifica finale, dove troviamo in ultima posizione la Trek Merlin Plus 6 con solo 3 stelle. In sesta posizione troviamo Giant Talon E Plus e Bulls LTCX Evo 29 con 5 stelle. In quinta posizione Specialized Turbo Tero 3 e Cannondale Trail Neo 4 con 6 stelle. La Orbea Huron 40 la troviamo in quarta posizione con 7 stelle. Sul podio, al terzo posto, si posiziona Scott Aspect E-Ride 940 con ben 8 stelle. Al secondo posto a pari merito troviamo Rock Rider EX Plus 700 e la Cube Reactions Hybrid On 750 con 9 stelle. Mentre al primo posto con ben 12 stelle troviamo la Canyon Grand Canyon On, una e-mountain bike molto bella, ben montata e dal prezzo veramente molto interessante di soli 2.879 euro. Vi ricordo che questa classifica è soggettiva basata sulle mie preferenze, non è detto che la classifica finale corrisponda alla verità. Il PDF relativo a tutte le bici trattate nel video lo trovate sul mio sito internet www.mountainbikingtube.com ed è scaricabile gratuitamente. E con questo è tutto, vi saluto, vi ringrazio e ci vediamo alla prossima. Ciao!